Un nuovo corso, subito benedetto anche dalla curva. Si vede davvero raramente e a Cremona ultimamente non si era mai vista. Una squadra richiamata sotto lo spicchio di stadio più caldo per due volte. Una sorta di bis tutt'altro che teatrale, ma molto chiassoso e ricco di entusiasmo. Davvero una novità, considerando anche il risultato non del tutto soddisfacente. Ma la nuova Cremonese piace e i commenti sono unanimi. Questa è una squadra senza grandi nomi magari, che forse non ha le stesse possibilità di centrare l'obiettivo degli anni scorsi, ma che sputa sangue e corsa sul campo. Ecco perché al 94esimo e durante tutta la partita anche la curva Erminio Favalli non impreca se non alla sfortuna, non insulta se non qualche avversario, Moida ex è il più bersagliato, non pensa che anche quest'anno sarà dura. I ragazzi della Sud incitano i giovani grigiorossi, dedicano un coro speciale all'anima del nuovo corso, Gigi Simoni, e si agitano per le sgroppate di Kirilov, perché un cambio passo del genere, azzarda qualcuno, non si vedeva da 8 anni. Quando il giovane Furetto, che già ha fatto innamorare il pubblico, inventa l'ultima azione della sua partita, prima di uscire ai noi e ai lui, infortunato, qualcuno pensa che se dopo quella serpentina fosse addirittura riuscito a fare gol, beh, probabilmente non sarebbe a Cremona, ma in una categoria superiore. Si scherza anche sulle sostituzioni ritardate, sul cinico gioco col cronometro dell'Albino Leffe. Lombardo diventa Lombardì, Alessandro Marchi è l'idolo col suo pressing. Sì, perché in attesa di godere di un nuovo stoccatore, che per il momento è mancato, la curva dello Zini già premia la corsa e i polmoni. L'impegno, prima di tutto, anche per le giovani generazioni presenti al fianco di padri, zii e qualche nonno. E a proposito di polmoni, tutto d'un fiato arriva anche l'ultimo coro. Mantovano, stiamo arrivando. Ecco appunto, il nuovo corso grigio-rosso è appena cominciato e con vista sul Martelli promette un gran bene, anche per la curva dedicata al grande Erminio. Vale, Mario.